A grande richiesta tornano sul canale i server privati di Fortnite L'ultima volta l'abbiamo giocato in solo Quest'oggi nelle duo in compagnia di Jack La prossima volta molto probabilmente li rifaremo in solo Perché in duo è un po' più complicato da organizzare Mi raccomando nel negozio di Fortnite utilizzate il codice creatore Stepney Taggatemi su Instagram Condividete, iscrivetevi al canale, attivate la campanellina Io vi auguro una buona visione Scrivi il post e possiamo partire Ma conta come punti? Secondo te ti fa contare i punti nella privata? Due Las Vegas vinceremmo mani basse Il problema è che fanno trio e quindi ci contaminano Eh infatti, quello è brutto 10? Oh my god Jack 44, buono buono dai Io non lo sai dove atterrò Puoi andare Jack? Te sei matto Ma è la mia prima partita del giorno Anche la mia Andiamo a K2? Ci alleniamo con brugliere? La gente saprà che noi atterriamo a brugliere Andiamo a scoglie e scoscietti No, piuttosto please È al centro della mappa Viceno al deserto Fidati Va bene, va bene, va bene Non mi piace proprio come è posto da ludare Abbiamo una persona qua Ho un pompa io Lo busciamo? Per adesso ti direi di no Scudini, vuoi un pompa? C'è un pompa verde, eh? Vieni, vieni da me È come se fosse torneo Non so se hai capito Io te dobbiamo vincere Se no che esempio diamo, scusa Materiali come sei messo? Un tolegnoi 300 A posto, andiamo Siamo safe Dobbiamo fare quello che abbiamo provesso Sei pronto, Jack? Che dobbiamo fare? Adesso faccio la storia e dico dove siamo Vai C'è anche la musichetta, che figata Puoi stare vicino a me Sei molto lontano Il Tado? 50? Tu forse non hai capito Che ho appena messo una storia E le persone di questa lobby Sanno che noi siamo qua Ok, dobbiamo pulire questo Devi venire da me però Stiamo vicini, prego Va bene Dobbiamo andarci in zona sicurea Si stanno a tirare a cure Mi ha laserato Mi sto curando, Jack Attento, sei solo Mi aiuto? Un pochetto Terra 1 Dai così Eravamo fuori in zona sicura Quindi non lo so se arriverà qualcuno Prevenire è meglio che curare, Jack C'è lo slurperone a destra L'ho visto Funzionerà? O è un bait? Vuoi dare una pescata al volo? Lo zero point Andiamo? Mi hanno cecchinato Da dove? Dal ponte Cioè no, mi hanno hittato da 10 Mi hanno fatto Mi hanno cecchinato 10 Ho capito Mi è arrivato un corpo strano Sta qua davanti a me in forma palla Vieni, vieni Facciamoci questo Ah no, mi sa che è fake, sai? No È buono Buono, buono, buono Andiamo, andiamo, andiamo Visto? Laggiù in fondo, eh 240 Ah, sotto terra, sotto terra, visto Qua davanti a noi, eh Uno stava dietro qua Visto? Niente Non mi ascolta proprio, ragazzi Uno stava dietro là, hai detto Sì, che tu ho sentito Sto qua, sto in high ground Vieni, che siamo safe qui Sto arrivando Sì, sono una pallina Questa di sottoterra, quindi Sto là, talpa Io intanto avanzo un attimo Laggiù in fondo A 130 Sto davanti a me Il tipo di quello lì Prendi la roccia Oh, arriva un tizio Arriva un tizio, eh Mi sta sparando Mi sta sparando Ma è un bot 26 blue 26 blue, attenti Ti prego, eh Sto arrivando da te Dietro di noi Dietro di noi, Jack Dietro di noi Mi hanno fatto cadere, eh Ho fatto cadere davanti al mio box One hit Grazie Devo farmi delle cure bianche Se le hai Ce l'ho qua, ce l'ho Vieni qua sopra Questa safe Lavoriamo a raggiungere Col rift fish No Ok Via Zone di pesca Vieni un attimo qua Al volo Che forse mi fillo la Lo scudo Pampa blu Intanto per iniziare Ci sono degli scudini Quali? Hai? C'ho il pesce E perde Oh mio dio È finito, Jack Colpino vanno Pesce da 50 24 blue A quello che ha appena Barcato il cespuglio Attento, eh Jack tira dritto Attento, hai sentito? Mi hanno cerchionato Ti hanno preso? No Da qua sopra di me A 2,55 Sono 3, eh Sono 3? Sono 2 Ma tu non riesce Ok, gli ho fatto 70 danni Però stiamo calmi 50 Craccato quello sopra Oh, il pirata È craccatissimo, eh Quando vuoi Cazerato Sono in suo box Morto E abbiamo fatto malino Non hai capito Che cosa ho fatto Vedendo i video Tu ho fatto La stessa cosa Che fai Quella là che salta E sono zompato addosso Con il tac Poverino Proseguiamo Che adesso Dobbiamo mettere Un'altra storia Perché siamo ancora vivi Ma quante storie Dobbiamo fare? Eh, dobbiamo dire Dove siamo Aspettiamo la prossima Safe Perché probabilmente Sopra viveremo Andiamo sulla torre Al centro C'è gente? C'è gente Occhio, è che ci hanno visto No, non ci hanno visto C'è il cecchino No, io no No, attento C'è il possesso di macchina A livello centro Hanno riftato La nostra sinistra Li vogliamo tirare giù la torre? È quello che voglio fare Scendi Sono sceso Mi hanno colpito Mi hanno laserato Dove sei? Riesci a salvarti? C'ho poca vita C'hai scudini? Sì Mi sparano Mi sparano Cosa fai? S'ho incastrato Devi questo Grazie C'è il culo e va a blocce Oh, oh, oh Sopra di noi Tranquillo, eh Holda Holda Tu Holda Arrivano Preparati Mi hanno freggio il mio muro Mi hanno hitato una volta Sopra è loro Attento Senti Mi hanno rotto Salve No Stai saliendo? Mi ha ucciso Ho 25 di vita, eh Mi sono curato Lui è messo male, male, male L'ho rotto Una terra Grande Jack Grande Wow Gli sono saltato nel box Ti prego dimmi Dimmi che c'è qualcosa di utile qua per me Ciao a tutto per te Ciao a tutto per te Siamo arrivati alla fine con 20 persone Tanta roba Oh mio Dio Quanta roba c'è qua Dammi due di quelle cosine lì Io c'ho 12 birre Mi aspettiamo nelle fasi finali ragazzi Siamo ancora dentro E adesso ci saltano addosso Sai vero? Mi dispiace un sacco lasciare lì quella pozione Cerchiamo sempre di stare vicini Per quanto ci sarà possibile La safe è qua, vieni Scendi Scendi al volo, eh Ci sei? Via Materiali? Qualcosa c'è? Si stanno sparando tantissimo Ce li abbiamo accanto, eh? Vogliamo entrare con l'impulso A spaventarli Li vuoi ammazzare così? No, no, no No, stanno già Già ci stanno Già ci stanno sapendo Non so quello che sto dicendo Fammi Mi fai causare il Jack mi fai Gli stanno attiritando Gli stanno attiritando Laserato One hit A terra uno Puccialo, puccialo No, io laggiù non ci vado No, io laggiù non ci vado Te lo scordi Tu sei matto È bianchissimo Quello con la skin scura è bianchissimo È andato via Vieni da me per favore Che questo è one hit Sto cercando di arrivare senza morire, eh È one hit Basta un hit a questo Laser Shaker Arrivano con una macchina Attento Arriva la tempesta Jack, rifchiamo? Vieni qui Vieni qui Non c'è bisogno Non c'è bisogno Vieni qui, fidati Oh mio dio Non c'è bisogno No, guarda dove sono io E adesso sono morto Guarda la mia vita Rifta allora Rifta e vieni da me Ti tengo like Fermati Calma Che vuoi? Sono in high ground Ma sei troppo high Questo da me Devi fare questo da me Vizzato È sceso Attento a scendere Uno a terra Occhio Uno sta salendo Fraccatissimo Ucciso Adesso Un altro che è morto Questo ha poca vita One hit questo Un sceso Da me Siamo rimasti io E' l'ultimo Ah Jack Jack Let's go Las Vegas Arriviamo Arriviamo Las Vegas La prima è andata così Noi vi aspettiamo Per il secondo round Sto godendo come un riccio Nella prossima volta in solo Però giochi anche tu Jack Voglio la tua visuale Ci stai? E noi parliamo sul Discord Next time we'll do this Again Ma l'hai fresa la gingerbread rider? Che cos'è? Quella di Marta Pane Stanno dicendo Che l'arena È bugata Per le private Peccato Abbiamo vinto Jack Che ti devo dire? Siamo fortissimi Purtroppo il video di oggi Termina dopo una sola partita Che però è stata Al cardiopalma Fino alla fine I server dopo Hanno dato dei problemi Non siamo riusciti a creare Una seconda lobby E non abbiamo più giocato Per la prossima volta Mi raccomando Seguitemi qua su Instagram Perché vi tengo aggiornati Su quando non rifaremo Vi do i codici Per partecipare Spolliciate Commentate Iscrivete La campanellina Mi raccomando Il codice che ho cercato Le steppe Di sapere Le cose di folle Taggatemi Vi saluto anche Sputnik Vi saluto A presto A presto A presto A presto A presto A presto Buone Las Vegas Arriviamo Arriviamo Las Vegas Arriviamo Arriviamo